Silenzio, rispetto, discrezione intorno alla casa di Walter Onichini a Campo Nogara. Ha passato la prima notte tra i suoi cari e forse, ma non è detto, anche la prima giornata di lavoro nella ditta di lavorazione carni della sorella a Legnaro. Un grande desiderio di tornare alla normalità e di avere attorno volti amici. Che cosa vi siete detti appena vi siete visti? Ma senza entrare nei particolari, io l'ho abbracciato e per 30 secondi siamo stati in silenzio. È stato emozionante, ripeto, perché insomma sono emozioni da vivere e per dei veri amici come che penso insomma, di essere stato io per Varte, come Lucio Chiavegato e tanti altri che non sono ritornati alla ribalta oggi, ma gli hanno sempre voluto gran bene. Per noi è stata un'emozione come riavere un fratello in casa. La familiarità di una torta di pasticceria e magari di un bicchiere di spumante, con molte emozioni. Mi sono commosso più io di Walter, a dire la verità, perché insomma, quando ritorna un papà di famiglia come Walter, un grande evento come Walter, non potevo che riabbracciarlo e commuovermi. Guardi, ho la pelle d'oca anche adesso che ne parlo. Diciamo che Walter non avrebbe mai dovuto varcare la soglia del carcere perché un papà che difende i suoi familiari merita un premio in altri paesi. Purtroppo in Italia sappiamo che il ladro è libero, latitante mai più ricercato, mi sembra. Gli altri tre non sono mai stati trovati, c'è stato un accanimento per Walter. Cosa incredibile, ma adesso l'importante insomma è che sia a casa.